Bell'Ambria, buonasera. Ma tu aver mi senti? Io manco mi ricordavo che esistivo. Mi parlavi te ogni tanto papà quando eri piccirillo. Poi mi sono fatta rossa e non l'ho già sentito più. Mo sto qua io, come tanta gente, con pochi tempo in più, stiamo a casa. Questi sono gli ordini, perché se no sto nemico non se ne va più. O sai una cosa, Bell'Ambria? Sto momento sta assai. La gente muore e là la gente pare che non se ne fotte. Esce, per i fatti suoi. Io invece sono a casa, mi sento fortunato e mi dispiace perché non lo può fare. È un tempo strano assai. Aro stai con te stesso, aro sentono pochi silenzi più. Pare che ti gira a capo. Io poi non sono abituato a tutto questo rumore che non fa rumore. Sì, perché questo silenzio è un rumore forte, che ti fa guardare buona rinta e ti fa capire un po' che più chi si, o forse chi vuoi essere. Lo sai, Bell'Ambria, oggi capite pure qualcosa in questo tempo. Oggi capite che dentro la vita tutti i giorni corre assai, e mentre corre oggi perso un sacco di cose. Che mo però sto trovando piano piano. Oggi abbracciato i figli miei senza fretta, che calma. Oggi sono tornata a volte l'adore quando sono nata e quando l'ho pigliata in braccio la prima volta. Oggi visto l'occhio mio marito buono quando mi parla, perché l'ho sono venuta calma, l'ho guardata in faccia, mi sono fermata e mi sono innamorata. Oggi ho assaporato quanto è importante il sangue, quello che mi fa chiagnare ogni volta faccio una telefonata ai sorelle mie, oppure i genitori miei che mi mancano assai. Oggi sono tutto come sono importanti i ricordi. Perché quando ti mancano i compagni, si ti guardi dentro e trovano i ricordi, pare che trovano pochi sollievo. Poi oggi capito quanto è importante questo Dio passato, una parola, una frase, un gesto, perché quando ti tornano in capo, pare che ti senti più leggero. Bell'Ambria, oggi capito pure che senza Cristo io vero non so ci sta, che mi manca quello pezzettino di pane che pare niente, ma è la salvezza nostra. Bell'Ambria, non ti incazzare. Si dice che tu porti short, ma io a short non ci credo. Io mi sento figlia di Dio, mi sento parte di un progetto che solo Dio sa. Io a short non ci penso e mi sento pure ringraziata perché mi ha fermato, perché mi ha fatto capire poche cose. È un tempo strano assai, Bell'Ambria, hai visto? Oggi ho parlato pure con te. O forse oggi ho parlato solo un poco con me stessa.